Da Quartus, Sant'Elena, Cagliari, al peso di 77 kg netti, con un record totale di 29 incontri e disputati, 27 vittorie, 13 dei quali per Capone, un pari e una sconfitta per lui, già due volte campione internazionale IPF di Fensi Fensi, già campione intercontinentale da IPF di Fensi Fensi, già due volte campione internazionale IPF di Fensi Fensi, fidante ufficiale al titolo della Comunità Europea di Fensi Fensi, è un pezzo peggiato dell'impunità di italiano e accompagnato da Messi, da Paolo e Stano, da Odi Diovela, Palermo e Rosso, di Fensi Fensi Fensi... Carboni! E' luceة! Luceanlo! Povolta fin! Per vedere da 3 minuti per il lavoro, per questo incontro. Grazie.